quel gancio di sganciamento di Donato, bene ancora, ancora colpi della Santa Marina, della Spagnola, della camisa azul, siamo arrivati proprio allo scadere del tempo, abbiamo finito la benzina, la di Donato è un pochettino fuori misura, in difficoltà, la di Donato sta in acido lattico, la Santa Marina agli ultimi dieci secondi fuori misura, la di Donato bene, bene, bene la Santa Marina, ancora, ancora la Santa Marina e finisce il match che molto probabilmente le spagnole porteranno a casa. The Colour, blu, io ho visto blu, blu, vediamo e aspettiamo, aspettiamo a favore di telecamere, ti ringraziamo, ti ringraziamo Massimo Mordini, aspettiamo se è il verdetto, Gio Penso, vince i punti per l'angolo blu, azul, è l'angolo azul, Santa Marina, Guerrero, ma brava anche la di Donato, di Donato azzurra, quindi Spagna 1, Italia 0.